GRORI! no basta questa era pessima ragazzi mettete a vedere questo video dove è il vostro nigro preferito sempre sul pezzo raga comunque sto per evoluzione ho già detto nel video precedente che ho fatto di vale pain sto per evoluzione non so quando le due uscirà prima ma una delle due uscirà tutte le due uscirà no sto per evoluzionare tutto voglio prendere una nuova no adesso non spoiler ho detto anche prima che questa evoluzione che sto per fare nel mio canale non studieranno i vostri nipoti poi dei niponi dei nipoti basta la rivoluzione francese studieremo la rivoluzione di Christian Plask devo cambiare il nome perché questa qua mi sa un po' di porno quindi bentornata al nuovo weekend nuove qualità di merda ma per ora perché comunque fuori c'è sole quindi c'è sapete c'è il riflesso cioè quindi un po' non è colpa mia ma un po' è colpa mia avete capito in che senso e ho sempre colpa quindi siamo tornati con Coppa Gabbana la seconda canzone dell'EP di Rove più bella per me secondo me ho detto così nell'EP andate a guardare l'EP se non l'avete ancora visti siete siete delle pussis gli spazi di roba siete delle pussis tipo cioè ovviamente quindi Coppa Gabbana Coppa Capana Coppa Coppa Volevo aspettare il video no perché so che hanno usato il video però boh penso che arriverà tra un mese il video quando uscirà il video boh avrete già avuto l'anteprima mio quindi Coppa Gabbana non si non parte invece si Coppa Gabbana Coppa Gabbana Coppa Gabbana Coppa Gabbana Yeah Coppa Gabbana Oh Coppa Cabana Coppa Cabana Le mette i suoi soldi nella borsa di mamma Cota tutta bianca e passa montagna Afro come Laira Quanti petti non festeggiano Infeliz Navidad Coppa Cabana Le mette i suoi soldi nella borsa di mamma Cota tutta bianca e passa montagna Afro come Laira Quanti petti non festeggiano Infeliz Navidad Una ragazza Voleva riempire il suo conto in banca Mettere i suoi soldi nella mia borsa di Trapstar Oggi mi chiama Solo perché ho fatto due soldi Ok anche perché vado d'accordo Con tutta la scena italiana Non faccio il leggino Però cioè come cazzo si fa andare al concetto di Rov E non veramente non ballare Adesso non voglio entrare in questa cazzo di realtà Che è uscita sta roba qua Ma io Laga voglio fare un video a parte Parlare di sta roba Anche se a me non piace comunque sta roba Però mi piacerebbe comunque Mi piacerebbe esprimere le mie idee Vi dico già cosa Vi dico uno spoiler Però secondo me Vi dico che è persona è Robo Io non leggo il culo a nessuno Guarda Se ce la farei a raccare il mio culo da solo Non lo legherai neanche Robo è quella persona lì Che è il Cioè avere una persona come Robo nel gruppo È quello che ti porta più vibe Avete capito? Cioè io sono Io sono Io sono Io sono Su YouTube Io sono Robo nel gruppo Io sono una persona che porta vibe su YouTube Cioè se guarda i miei video Finisci che ce l'hai duro No Questa è brutta Però Robo è quella persona lì Non è che Robo te lo fa venire duro Beh Aspetta E Sarebbe Beh Sono gusti E Robo è quella persona lì Che quando è nel gruppo No È quello che ti fa gasare tutti È una persona Siccome è una persona che si gasa Quindi se per un personaggio che tu spendi soldi per andare a vedere roba Minimo Esci da lì che hai perso tre chili E non ti servirà neanche un personal trainer Ti servono solo Shakerando Cansello Poi Coppa Gabana E poi Tutte Sono solo reale e basta Semplice ragazzino con la tuta del Ghana Abito nelle trence e faccio foto con Bebe Maranza Non avevo un euro fra Eh Ho una tuta del Senegal Eh Sto al sample come la Selesau Eh Le faccio capire che non le comprerò Una Coppa Gabana Le metti sui soldi nella borsa di mamma cotta Tutta bianca e bassa a montagna Afro come il nero Quanti petti non festeggiano il Feliz Navidad Coppa Gabana Le metti sui soldi nella borsa di mamma cotta Tutta bianca e bassa a montagna Afro come Naira Quanti petti non festeggiano il Feliz Navidad Che cazzone che cazzò hai fatto no? Faccio un guagginita poi scappa Coppa Gabana Non ce ne pace ne amore dentro un boss solo di un'arma Il boss è entrato Te lo sembravamo eh Ogni stronzo chiama a me se vuole parlare di strada Faccio Questa sa di dissing Ogni stronzo chiama a me se vuole parlare di strada Questa era pesante eh Questa è veramente questa è un... è pesante Questa è veramente... come chiamano gli americani Bassi Il gesso della lavagna mi portava il guadagno E se mi vedi più ingrassato stronzo è perché sto inca... Uh il gesso della lavagna mi portava più... più guardagno Il gesso della lavagna mi portava più guardagno Mamma mia Raga il gesso... ma tu... Cioè ma avete visto che cazzo appena ha sputato? Questa è una cazzo di leggenda Oh no Metto in evidenza come Ronaldo con... con Cassano ha detto? Replay replay Metto l'evidenza come Ronaldo con... con Cassano Uh sono sempre attorno a... ma raga ma sta dicendo delle cose veramente assurde Ricordo quando vendevo il fumo con Anna Ora sto viaggiando in prima su un volo per le Bahama Ricordo quando vendevo il fumo con Anna Adesso viaggio su... sono un viaggio con... Eh ma perché non mi ricordo ma cosa è stata la maniera Faccio ancora foto con i Bebe Maranzo Non avevo un euro fra Noeeh Ho una tuta del Senegal Stolza un po' come la Sele Sao Le faccio capire che non le comprerò Una coppa cabana Le metti sui soldi nella borsa di mamma cota Tutta bianca e passa a montagna Afro come Naira Quanti petti non festeggiano il Feliz Navidad La coppa cabana Le metti sui soldi nella borsa di mamma cota Tutta bianca e passa a montagna Afro come Naira Questa canzone non era la mia canzone Cioè è salita... è salita dalla top raga Comunque devo fare la mia playlist Nelle prossime video farò la top 25 Playlist... cioè sicuramente la top 25 raga Non 50... non 100... perché 25... un pezzo così... nelle vostre playlist deve starci... se no andate ad ascoltarvi... no... niente... Metti like ma guarda la reaction e le picche... ho fatto tutte le reaction di Rov e poi vieni a parlare con me e a spiegarmi perché tu vai a un concerto di Rov e stai lì... e stai lì senza muoverti... ma allora... ma tu... Ti vediamo un altro video metti like e commenta Ciao